Addio compagni, addio, sorelle, spose e madri, la società dei ladri ci ha fatto relegare, sepolti in riva al mar. Siamo coatti e balti, per l'isola partiamo, e non ci vergogniamo, perché questo soffrire è sacro all'avvenire. Ma ondì ritorneremo, più fieri ed implacati, finché rivendicati non siano i dritti ancora d'ogni lavoratori. Grazie a tutti.